Per diversi mesi, 7 parole simbolizzarono tutti i preparativi che avrebbero portato a quest'ora e a questo luogo. 7 parole. Il mondo si ritrova a Los Angeles. E il giorno che molti pensavano non sarebbe mai arrivato, infine arrivò. Alle 16:30 del 28 luglio 1984 il mondo si ritrovò a Los Angeles. Signore e signori, benvenuti alla cerimonia d'apertura dei giochi della 23esima Olimpiade a Los Angeles. Per la seconda volta nello stesso secolo, Los Angeles e il suo stadio ospitano i Giochi Olimpici. Ladies and gentlemen, a salute to the nations of the 23rd Olympiad. Le bandiere di 140 nazioni formano un gigantesco mosaico. Sono quelle di paesi con una storia vecchia di secoli e di giovani nazioni inesistenti fino a 20 anni prima. (18) dei paesi invitati non hanno inviato atleti. 13 hanno condiviso la decisione dell'Unione Sovietica di boicottare i giochi. L'ingresso delle bandiere olimpiche. Queste bandiere proteggono la targa di Anversa, il simbolo olimpico a 5 cerchi offerto a ogni città olimpica a partire dai Giochi di Anversa nel 1920. I 5 cerchi intrecciati simbolizzano i legami di fratellanza tra tutte le nazioni del pianeta. Nella bandiera di ogni paese presente appare almeno uno dei colori dei cerchi olimpici. Il sindaco di Los Angeles, Bradley, riceve la bandiera dal presidente del Comitato Internazionale Olimpico, Juan Antonio Samaranch. Il momento tanto atteso è arrivato. Nascosti alla vista dei 92.000 spettatori, più di 7.000 giovani uomini e donne, i migliori atleti del mondo, si preparano a sfilare per il loro paese. Per tradizione, la Grecia è la prima nazione a sfilare. Atene ha ospitato i primi Giochi Olimpici dell'era moderna nel 1896. La Grecia è una delle 4 nazioni che hanno partecipato a tutte le Olimpiadi moderne. Le altre sono l'Australia, la Gran Bretagna e la Svizzera.
I 262 atleti australiani. La sfilata delle varie delegazioni evidenzia contrasti sorprendenti. Gli atleti di giovani nazioni come Bahrain, Djibouti, Gambia e Qatar indossano i costumi tradizionali. Sfilano insieme a Brasile, Egitto, India, Portogallo e Svezia. Paesi la cui storia è vecchia di secoli. Il Canada, la seconda delegazione più numerosa con 489 atleti. È il team canadese più forte che abbia mai partecipato a una Olimpiade estiva. La Repubblica Popolare Cinese, 231 atleti. Per la Cina è un momento storico. 52 anni prima, in questo stesso stadio, questo paese partecipò per la prima volta ai giochi inviando un solo atleta. In questa Olimpiade dimostreranno di essere ormai una delle potenze mondiali dello sport. Il team della Gran Bretagna. Londra ha ospitato la quarta Olimpiade nel 1908 e la 14ª nel 1948. Sebbene questi giochi siano chiamati la 23esima Olimpiade dell'era moderna, sono in realtà solo la 20ª. 3 Olimpiadi furono annullate a causa delle guerre mondiali. La Corea del Sud, il paese che ospiterà i giochi del 1988 a Seul. I 132 componenti della delegazione rumena. La sola nazione satellite dell'Unione Sovietica ad accettare l'invito ai giochi. La Jugoslavia, il paese che ha ospitato le Olimpiadi invernali del 1984 a Sarajevo. Zimbabwe. L'ultimo paese prima della nazione ospitante. Gli Stati Uniti d'America. Il portabandiera Ed Burke, 44 anni, martellista, che ha partecipato ai giochi del 1964 e del 1968. 16 anni dopo fa ancora parte della squadra olimpica statunitense. Gli Stati Uniti non parteciparono ai giochi di Mosca del 1980, ma la delegazione americana comprende vari campioni olimpici ai giochi di Montreal nel 1976. Uno di questi è Edwin Moses, vincitore dei 400 metri ostacoli. Per alcuni spettatori la mente corre indietro nel tempo. 52 anni prima, nello stesso stadio, 337 atleti americani sfilarono come nazione ospitante dei primi giochi svoltisi a Los Angeles. Signore e signori, davanti a voi sono radunati i migliori atleti del mondo, i partecipanti ai giochi della 23esima Olimpiade. Signore e signori, il presidente del comitato organizzatore dei giochi, Peter Ueberroth. Per Peter Ueberroth è un giorno molto speciale. Davanti ai vostri occhi avete il miglior gruppo di giovani atleti mai radunatosi nella storia dello sport. Durante il discorso di Ueberroth, un cronista scrive:
Le gare inizieranno domani, ma la prima medaglia d'oro è già stata assegnata. Il vincitore è Peter Ueberroth. Juan Antonio Samaranch, presidente del CIO. Il presidente degli Stati Uniti d'America. Invito il presidente Ronald Reagan a proclamare aperti i giochi della 23esima Olimpiade a Los Angeles. Dio benedica l'America! In celebrazione della 23esima Olimpiade dell'era moderna, dichiaro aperti i Giochi Olimpici di Los Angeles. La bandiera olimpica viene portata nello stadio da 11 ex atleti che rappresentano il patrimonio olimpico degli Stati Uniti. Bruce Jenner, Wyoming Tyus, Perry O'Brien, John Nibber. Un totale di 10 medaglie d'oro. Bill Thorpe Jr., Billy Mills, Mac Robinson, Al Oerter, vincitore di 4 Olimpiadi consecutive nel disco. Pat McCormack, vincitore di 4 medaglie d'oro nei tuffi. Sammy Lee, 2 medaglie d'oro nei tuffi, e Richard Sandoval, un pugile che non poté partecipare alle Olimpiadi del 1980 a causa del boicottaggio. Vengono liberate 2500 colombe, simbolo della pace. La fiaccola olimpica è introdotta nello stadio da Gina Hemphill, nipote del campione olimpico Jesse Owens. La fiaccola, arrivata negli Stati Uniti 82 giorni prima, entra nello stadio. Ai Giochi di Città del Messico nel 1968, per la prima volta nella storia, l'ultimo Teodoforo fu una donna. Gina Hemphill, che iniziò il viaggio della fiaccola in terra americana quasi 3 mesi prima, la cede a Rayford Johnson, il vincitore del decathlon alle Olimpiadi di Roma nel 1960. Greatest athletes, Olympic gold medalist Rayford Johnson.
Dave e Linda Moorcroft vivono con la famiglia Coventry, a circa 150 km a nord di Londra. Dave Moorcroft è originario di quella città e oggi supervisiona programmi sportivi per bambini. Dave gode di grande stima in Gran Bretagna. È ammirato per la sua dedizione verso i bambini e per l'impresa che realizzò in un giorno di luglio del 1982. Quel giorno a Oslo, Moorcroft vince i 5.000 metri, battendo il record mondiale di quasi 6 secondi. 28 anni fa, Roger Bannister divenne il primo uomo a correre il miglio sotto i 4 minuti. Ora Dave Moorcroft ha l'opportunità di diventare il primo atleta nella storia a correre i 5.000 metri in meno di 13 minuti. Moorcroft manca il limite di circa mezzo minuto, ma batte incredibilmente il record del mondo di oltre 5 secondi. Sebbene manchino ancora 2 anni ai Giochi di Los Angeles, la prestazione di Moorcroft è talmente impressionante che diventa logicamente uno dei favoriti alla vittoria nei 5.000 metri. Giovedì 9 agosto 1984, il Los Angeles Coliseum. Nei 2 anni successivi al suo incredibile record mondiale di Oslo, Dave Moorcroft è stato tormentato da infortuni vari. Non si è ancora ripreso da una frattura alla gamba, un debilitante attacco di epatite e un problema pelvico che in certi giorni gli impedisce di correre. Moorcroft è entrato in semifinale grazie ad una gara di qualificazione piuttosto agevole il giorno precedente. I concorrenti devono percorrere 12 volte e mezza la pista di 400 metri. Nella sua semifinale, Moorcroft deve affrontare avversari piuttosto ostici. Il neozelandese John Walker, campione olimpico dei 1500 metri nel 1976, e il 23enne marocchino Saïd Aouita. Aouita, numero 622, in maglietta verde e pantaloncini rossi, ha fatto registrare il secondo miglior tempo della storia sui 5.000 metri, con un tempo di soltanto 4 secondi superiore al record mondiale di Moorcroft. Aouita è un atleta estremamente competitivo. Alcune settimane prima dei giochi ha annunciato di voler correre anche i 1.500 metri, un evento in cui ha stabilito il tempo più veloce dell'anno. Giusto prima dell'inizio dei giochi si è ritirato dai 1.500, ma è rimasto in gara dei 5.000 metri. A 200 metri dal termine, Moorcroft sembra non risentire dei suoi problemi fisici. Il marocchino Aouita è in testa, con Moorcroft all'interno e John Walker all'esterno. L'ordine di arrivo ha comunque poca importanza. I primi 6 atleti di ogni semifinale si qualificano per la finale. In semifinale stavo bene. Comunque in gara non è facile capire come si sentono gli altri, perché tutti cercano di conservare energie e di qualificarsi col minimo sforzo. Ero consapevole che Aouita, Walker e gli altri stavano correndo piuttosto forte, ma sapevo di poter seguire quell'andatura senza problemi. 2 giorni più tardi, più di 90.000 spettatori assistono alla finale dei 5.000 metri. 2 di questi sono Linda e Paul Moorcroft, moglie e figlio di Dave Moorcroft. Parlai con Dave la mattina della gara e gli chiesi come si sentiva. Mi disse che stava bene, che aveva un po' di fastidio, ma non più del solito. Fu solo quando lo vidi riscaldarsi che capì che qualcosa non andava. Sembrava trascinare un po' la gamba rigidissima ed era ovvio che aveva di nuovo grossi problemi al bacino. Non sapevo se avrei potuto correre. In casi del genere si spera sempre in un miracolo. Tentai di dimenticare che il riscaldamento non era andato troppo bene e mi dissi che dopo un paio di giri il dolore sarebbe forse sparito e che avrei potuto correre senza grossi problemi. La gara ha inizio. I finalisti sono 14. Il marocchino Saïd Aouita si piazza in terza posizione per assicurare un'andatura sostenuta. Dave Moorcroft è in affanno e soffre notevolmente. Dopo pochi secondi dall'inizio della gara è terzultimo. Ero assolutamente certo che non avrei potuto sostenere quell'andatura. E così fui travolto da 1000 emozioni.
panico, delusione e soprattutto paura di non riuscire a finire. Dopo 2 giri, Dave Moorcroft è in ultima posizione. Speravo ancora che potesse rientrare in gara, che potesse riprendersi, ma al quarto giro soffriva talmente, l'andatura era così elevata che mi resi conto che per lui non c'erano più possibilità. A 7 giri dalla fine e senza più alcuna speranza di vittoria, Dave Moorcroft pensò a sua moglie Linda, che lo osservava dalle tribune. Era una situazione difficile per lei perché non poteva far nulla. Sapevo che mi aveva osservato durante la fase di riscaldamento e che quindi era al corrente del problema. Per principio non mi ritiro mai da una gara, ma devo ammettere che in quei momenti sarei stato felicissimo se qualcuno mi avesse portato via dalla pista. Alla fine del terzultimo giro, 6 uomini sono ancora in corsa per la vittoria. Il portoghese Antonio Leitão è in testa, seguito dal marocchino Saïd Aouita. Terzo è lo svizzero Marcus Riffel. Quarto il britannico Tim Hutchings, seguito da 2 keniani, Paul Kipkoech e Charles Cheruiyot. Il ritmo elevato della gara ha messo fuori gioco il neozelandese John Walker. Tutti gli occhi sono puntati sui leader. Ma Dave e Linda Moorcroft corrono un'altra gara personale, quella dell'orgoglio. Una gara di cui nessun altro è a conoscenza. Staccato di più di 300 metri dal leader, Moorcroft rischia di essere doppiato. Avevo voglia di piangere, speravo segretamente che si ritirasse perché non volevo vederlo così e pregavo che non fosse doppiato. Pensai, per favore non lasciare che lo doppino. A un giro dalla fine, il portoghese Leitão è sempre in testa, seguito dal marocchino Saïd Aouita. Lo svizzero Marcus Riffel in maglietta e pantaloncini rossi è terzo. A 250 metri dal traguardo, Aouita attacca e supera Leitão. Il portoghese è superato all'esterno anche dallo svizzero Marcus Riffel. All'ultima curva, Aouita in testa. 30 metri davanti, Dave Moorcroft teme di essere doppiato. Fui preso dal panico perché non volevo voltarmi come un coniglio impaurito. Così, con ancora più di un giro da percorrere, mi spostai sulla seconda corsia in modo da non ostacolare quelli che arrivavano. Dave Moorcroft ottiene il suo trionfo personale. Saïd Aouita vince la medaglia d'oro. È il momento dei riconoscimenti. Saïd Aouita è il primo uomo a vincere una medaglia d'oro per il Marocco. Dave Moorcroft ha completato il suo lungo e doloroso viaggio con onore. Il tempo non ufficiale indica il record olimpico per Saïd Aouita. Saïd Aouita sul più alto gradino del podio. Al suo fianco lo svizzero Marcus Riffel, medaglia d'argento, e Antonio Leitão, medaglia di bronzo. Il tabellone elettronico mostra i primi 8 arrivati. In alto a destra il record del mondo di Dave Moorcroft, un tributo finale alla stupenda prestazione di 2 anni prima quando corse i più veloci 5.000 metri della storia. Questa è la palestra della California State University a Los Angeles, teatro delle gare di judo
e punto conclusivo di una bella storia. Una storia cominciata 7 anni prima a più di 9.000 chilometri di distanza. Un dojo, a Hiratsuka in Giappone. Qui gli studenti praticano l'arte del judo, uno sport diventato olimpico ai Giochi di Tokyo del 1964. Il judo nacque poco più di un secolo fa in Giappone come mezzo di ricreazione e di autodifesa non violento. Judo significa in modo gentile. Agli allievi viene insegnata una filosofia che mette in risalto forza, tecnica e concentrazione piuttosto che l'istinto alla violenza. I judoka imparano a piegarsi come canne di bambù prima di reagire. Apprendono che cedere è un segno di forza, che la gentilezza allontana la violenza. Questo è Yasuhiro Yamashita, forse il più grande judoka nella storia dello sport. Yamashita è un eroe nazionale in Giappone. Ai Giochi di Los Angeles si presenta con una serie di 194 vittorie consecutive e una imbattibilità che dura da 7 anni. In quell'arco di tempo ha vinto 8 titoli giapponesi e 3 campionati del mondo consecutivi. I suoi avversari e gli esperti di judo lo considerano imbattibile. Yamashita ha ancora un'impresa da portare a termine. Vincere una medaglia d'oro alle Olimpiadi è un desiderio che ho sin da piccolo. Rimasi molto deluso dal fatto di non poter partecipare ai Giochi di Mosca nel 1980 a causa del boicottaggio, ma un senso di tristezza lo provai anche a Los Angeles. Sono le 17 dell'11 agosto. Più di 4.000 spettatori riempiono l'arena per il torneo Open di judo. 3 giapponesi hanno già vinto nelle categorie inferiori. Le nuove regole olimpiche hanno tolto a Yasuhiro Yamashita la possibilità di vincere 2 medaglie d'oro. In passato a un judoka era in effetti concesso di competere nella sua categoria e poi in quella Open indipendentemente dal suo peso. Nel corso della sua carriera, Yamashita ha ricevuto innumerevoli offerte per diventare un lottatore di sumo o un lottatore professionista in Giappone, offerte che lo avrebbero reso ricco, ma che ha sempre rifiutato per realizzare il sogno di diventare campione olimpico. Il primo avversario di Yamashita, il senegalese Lansana Colli. Nella sua serie di 194 vittorie consecutive, Yamashita ha ottenuto 189 ippon, l'equivalente nel judo del KO nella boxe o alla schienata nel wrestling. Yamashita domina talmente nel suo sport che la domanda che ci si chiede è quanto riuscirà a resistere un avversario e non se questi possa vincere. La maggior parte dei combattimenti di Yamashita terminano nel giro di 30 secondi. Il senegalese Lansana Colli viene sconfitto in 27 secondi. Un'ora più tardi, Yamashita incontra il tedesco Arthur Schnabel. Nel judo è possibile ottenere la vittoria in vari modi. Il più spettacolare è quello di proiettare l'avversario al tappeto con grande forza. Se l'arbitro decide che una proiezione non è stata ben eseguita, il combattimento continua. La vittoria si ottiene anche bloccando l'avversario a terra per 30 secondi o quando costui si arrende volontariamente. L'inevitabile avviene. Schnabel si arrende. Yamashita lascia il tappeto zoppicando e dolorante. Durante l'incontro con Schnabel mi feci male alla gamba destra. In quel momento non sembrava una cosa seria. In ogni caso dovevo rimanere concentrato sul mio avversario e sull'incontro. Quando lasciai l'arena sapevo che l'infortunio era più grave di quanto credessi inizialmente. Alle 18:45 Yamashita ritorna sul tappeto per la semifinale. Zoppica ancora più vistosamente. C'è preoccupazione nella squadra giapponese. A causa dell'infortunio, la velocità e la mobilità di Yamashita sono ridotte. L'avversario di Yamashita, il francese Laurent Del Colombo. Del Colombo attacca alla gamba infortunata di Yamashita.
Il francese proietta Yamashita al tappeto, ma l'arbitro decide che l'incontro deve continuare, ma è pur sempre un momento raro nel judo. Yamashita rischia di perdere. Il giapponese mette Del Colombo al tappeto. Ancora una volta l'arbitro fa cenno di continuare l'incontro. Yamashita prende il sopravvento. Blocca Del Colombo al tappeto. Yamashita vince. Ora deve affrontare l'incontro più importante della sua carriera, quello per la medaglia d'oro olimpica. Incontrerà l'egiziano Mohamed Rashwan, che ha vinto in modo netto i suoi 3 incontri preliminari, tutti per Ippon. In semifinale, per la prima volta, pensai che avrei potuto perdere. Il mio avversario sapeva dell'infortunio, ma nel judo attaccare la parte infortunata dell'avversario è consentito. Anch'io avrei fatto così. Mi aspettavo lo stesso trattamento in finale. Rashwan attacca la gamba infortunata. Yamashita esce dall'arena come vi era entrato, con un lungo record di imbattibilità, 198 vittorie consecutive in 7 anni. The winner, Yamashita from Japan. Il lungo viaggio di Yasuhiro Yamashita giunge così al termine, nel pieno rispetto della filosofia del judo. Cedere è un segno di forza, la gentilezza allontana la violenza. Questo è il villaggio olimpico nel campus della University of Southern California. 2 delle persone più note presenti nel villaggio sono Edwin Moses e sua moglie Morella. Edwin Moses ha vinto i 400 metri ostacoli alle Olimpiadi di Montreal nel 1976 ed è imbattuto da 7 anni. 102 vittorie consecutive, incluse batterie finali. Morella Moses seguirà dalla tribuna la gara del marito, come per ogni altra gara da lui disputata dal giorno del loro matrimonio 2 anni prima. Poco prima delle 12 di venerdì 3 agosto, il 28enne Edwin Moses vince con grande facilità la sua batteria. Per Moses i 2 anni precedenti alle Olimpiadi sono stati molto intensi sul piano emotivo. Nel 1982 non poté gareggiare a causa di una serie di infortuni.
Quando riprese, ogni gara divenne ancora più importante. Ogni vittoria significò la continuazione di uno dei più lunghi periodi di imbattibilità nella storia dell'atletica. Ma a Los Angeles Edwin Moses ha un altro motivo per continuare a vincere. Suo padre, che lo vide conquistare l'oro a Montreal, si è spento qualche mese prima dei giochi in seguito a una malattia. Prima di entrare in pista per la sua batteria, Moses dice a sua moglie e a sua madre che vincerà le 3 gare successive per suo padre. Il giorno successivo si corre la semifinale. Poiché i primi 4 di ogni semifinale passano alla finale, la qualificazione dovrebbe essere una pura formalità. Ma Edwin Moses deve vincere per allungare la sua serie di 104 vittorie. In settima corsia, secondo da sinistra, Trenton Hawkins, compagno di squadra di Moses, terzo ai trial olimpici. La mia semifinale fu la più difficile delle due. Trenton Hawkins arrivò secondo dietro di me, anch'egli con un buon tempo. Vinta la semifinale non restava che un'altra gara, la più importante. Ore 17:30 di domenica 5 agosto. 2 finali sono in programma nel giro di mezz'ora. La prima, i 100 metri donne. 30 minuti dopo, Edwin Moses entrerà in pista per la finale dei 400 metri ostacoli. Fui presa da una sorta di dolore che non avevo mai sentito prima. Ero completamente inebetita, potevo appena muovermi. Cominciai a sentirmi così durante la finale dei 100 metri donne. Mi dicevo, oh mio Dio, tra qualche minuto tocca a lui. Cercavo solo di respirare, credo. Pensavo alle donne quando partoriscono e a quello che fanno in quei momenti, cioè respirare profondamente. Cercavo di rilassarmi in quel modo. Nel frattempo vedevo i camioncini con gli ostacoli l'uno sopra l'altro e tutti quegli uomini con le giacche gialle che li sistemavano. Era spaventoso, in più sapevo che non potevo scappare, che dovevo star lì e guardare ogni cosa. Fu interminabile. Non so quanto durarono quegli attimi, ma furono veramente interminabili. Avevo con me un grosso asciugamano che avevo preso all'hotel. Lo tenevo stretto e quando vidi Edwin credo che cominciai a piangere. Stringere l'asciugamano sembrava l'unica cosa che potesse salvarmi o aiutarmi. Mi sentivo impotente perché non potevo fare niente per Edwin. Era come se stesse andando al patibolo e io ero lì a guardarlo, impotente. Mi sentii come in uno di quei vecchi film in cui stanno per impiccare un personaggio e la sua ragazza è lì che guarda e piange. Ero molto tranquillo. Saltai qualche ostacolo per scaldarmi e mi sentii pronto. A quel punto non dovevo far altro che cercare di rilassarmi e così mi stesi sulla pista. Non mi piace entrare in pista pochi istanti prima della gara, preparare i blocchi e partire. Preferisco rilassarmi un po'. I principali antagonisti di Edwin Moses sono il suo compagno di squadra Danny Harris in corsia 4 e il tedesco occidentale Harald Schmidt in corsia 5. Schmidt è stato l'ultimo a sconfiggere Moses 7 anni prima. Harris e Schmidt avranno il vantaggio di poter osservare Moses durante la maggior parte della gara, mentre Moses non sarà in grado di vederli. Seppi della corsia assegnatami quando entrai in pista per il riscaldamento. Preferisco non saperlo il giorno prima, per non angosciarmi durante la notte. Quando scoprii che ero in corsia 6, mi resi conto di essere un po' svantaggiato perché non potevo vedere nessuno dei miei principali avversari, mentre loro potevano vedermi. Centinaia di fotografi sono ammassati alla partenza. Il rumore delle macchine fotografiche non permette agli atleti di sentire perfettamente gli ordini dello starter. Sentivo il rumore delle macchine fotografiche più degli altri atleti, perché erano più vicine a me. Così mi deconcentrai. A nessuno degli 8 concorrenti viene attribuita una falsa partenza.
Dopo la falsa partenza, le persone accanto a me cominciarono ad agitarsi. Si chiedevano che cosa stesse succedendo. Dissi loro che non c'era alcun problema, che lo faceva spesso per avere qualche altro minuto per rilassarsi, e sapevo che in corsia 6 era veramente vicino ai fotografi e che il rumore l'aveva innervosito. A causa della corsia esterna, Moses vuole prendere subito il comando. Dopo 50 metri è già davanti. In gara gli ostacoli si succedono ogni 3-4 secondi, quindi non si ha molto tempo di pensare. All'inizio della curva sentii che stavo staccando gli altri e mi dissi che a quel punto nessuno avrebbe avuto la forza di seguirmi. Moses è in testa, seguito dal tedesco occidentale Harald Smith e dallo statunitense Danny Harris. Edwin Moses vince. Danny Harris è secondo. Harald Smith terzo. Ecco come Morella Moses visse quel momento. Non sentivo più le mani, erano completamente indirizzite. Seduto accanto a Morella Moses, in giacca rossa, Primo Nebiolo, presidente della IAAF. A sinistra, John Holt, il segretario generale. Non sapevo cosa fare e non mi era permesso di entrare in pista e una guardia sorvegliava il cancelletto d'accesso. Sapevo che lui immaginava che lo avrei scavalcato da un momento all'altro. Oh God, I'm so glad it's over. All this for Dad. All this for Dad. Look, we're both in one tower. No more Olympics. I'm finished. I'm finished.
Questa è la storia di due nuotatori americani che parteciparono ai Giochi Olimpici di Los Angeles. Uno è il 25enne Roddy Gaines, detentore del record mondiale nei 100 metri stile libero. Alla vigilia dei Giochi, Gaines è considerato da molti troppo vecchio, è in fase calante. L'altro è il 20enne John Moffett, primatista mondiale nei 100 metri rana, che può puntare a vincere 3 medaglie d'oro. Sin da bambini, il sogno di Gaines e Moffett è stato quello di ascoltare l'inno nazionale americano suonato in loro onore ai Giochi Olimpici. Un sogno che potrebbero realizzare entro 48 ore. Alle 10 di mattina del 29 luglio 1984, John Moffett si prepara a nuotare la 7ª batteria dei 100 metri rana. Un mese prima, Moffett ha stabilito il record mondiale ai trials olimpici americani sconfiggendo il suo rivale di lunga data, Steve Lundquist. È dunque il favorito per la medaglia d'oro in questa gara. Moffett nuota magnificamente nella sua batteria, record olimpico e miglior tempo delle qualificazioni, ma durante la gara si strappa un muscolo della gamba. Provai una sensazione indescrivibile, il panico totale. Ricordo di essere uscito dalla piscina con il pubblico che mi acclamava per il record olimpico, mentre in cuor mio sentivo che la mia Olimpiade era finita. 6 ore dopo, John Moffett si trova nella tenda dei concorrenti in attesa di essere chiamato per la finale. Le ore precedenti furono le più tragiche della sua vita. Non potevo assolutamente nuotare e comunicai agli allenatori che non sarei entrato in acqua. Dissero che si poteva tentare un'ultima soluzione, cioè iniettare un anestetico locale nel muscolo. Accettai, mi feci fasciare strettamente la gamba con del nastro adesivo e cercai di scaldarmi. Steve Lundquist, ex primatista mondiale e secondo ai trial dietro John Moffett, diventa la principale speranza di medaglia degli Stati Uniti. Steve e io eravamo compagni di stanza. Gli dissi che ormai non avevo più speranze e che doveva vincere per il nostro paese, perché pensavo di non farcela. La gamba mi faceva troppo male e potevo a malapena camminare. Gli 8 finalisti sono ai blocchi di partenza. La piscina è lunga 50 metri, dovranno quindi percorrerla 2 volte. Tutti e 8 entrano in acqua simultaneamente. Dopo qualche bracciata, Steve Lundquist è davanti di qualche centimetro. Lundquist, secondo dall'alto, è chiaramente in testa ai 25 metri. Moffett in corsia 4 è in difficoltà. Lundquist nuota sui tempi del record del mondo. Prima di farsi soffiare il primato mondiale da Moffett ai trial olimpici, Lundquist lo migliorò 4 volte in 2 anni. Lundquist vira per primo seguito dal canadese Victor Davis in corsia 7. È ormai una gara a 2 tra Lundquist secondo dall'alto e Davis secondo dal basso. Moffett in corsia 4 al centro sa che tutto è finito. Non potevo dare colpi, era veramente difficile, ma volevo almeno tentare di conquistare una medaglia. Vidi Steve e mi resi conto che non era più possibile riprenderlo. A 20 metri dalla fine, Lundquist è in testa e il canadese Victor Davis è a 1 metro. Incredibilmente John Moffett è risalito in 5ª posizione. Steve Lundquist vince e stabilisce il nuovo record mondiale. Il canadese Victor Davis è secondo, l'australiano Peter Evans terzo, il britannico Adrian Moorhouse quarto e John Moffett quinto. Mi voltai sperando di aver vinto una medaglia. Non sapevo del mio piazzamento. Vidi che ero arrivato quinto. Steve venne verso di me, ma non ricordo quello che mi disse. In ogni caso la sua vittoria fu di grande conforto. Ero contento per il nostro paese. Grazie al successo, Lundquist ottiene la possibilità di vincere un'altra medaglia d'oro correndo la frazione rana nella staffetta 4x100 misti. L'infortunio di Moffett è così grave che deve ritirarsi dalla gara dei 200 metri rana. Ma pur con un infortunio, la storia di John Moffett nella piscina di Los Angeles non è ancora terminata. Questa è l'isola di Gasparilla, al largo del Golfo della Florida. Poche persone vivono su quest'isola tranquilla.
Una di queste è Ambrose Gaines IV, detto Rowdy. Rowdy Gaines è spesso in giro per il mondo, ma alla fine ritorna sempre a Gaspariglia. Mi piace venire su quest'isola e starmene da solo. Io amo la solitudine. Torno qui ogni volta che devo ricaricare le batterie. Nel 1980 Rowdy Gaines avrebbe potuto vincere 4 medaglie d'oro ai Giochi di Mosca, ma il boicottaggio glielo impedì. Nell'anno delle Olimpiadi di Los Angeles, a 25 anni, un'età avanzata per un nuotatore, conquista comunque il diritto di partecipare ai 100 metri, ma fallisce miseramente nei 200. Avvilito per questo risultato, Gaines pensa di rinunciare al suo posto in squadra. Ero veramente depresso a causa dei miei risultati. Era la prima volta che in 6 anni non avevo migliorato i miei tempi. Un mese prima dei giochi, ancora con il morale a terra, Rowdy Gaines ritorna a Gaspariglia senza sapere se avrebbe partecipato ai giochi. Cominciai a pensare che la mia scarsa forma fosse dovuta all'età. Dopo aver passato i trial fu persino peggio, perché mi resi conto che sarei stato il più vecchio della squadra. Inoltre lessi alcuni articoli che dicevano che ormai ero finito e cominciai quasi a crederci. Sono le 16:10 di martedì 31 luglio. Alla piscina olimpica la statunitense Tiffany Cohen riceve la medaglia d'oro per la vittoria nei 400 metri stile libero. 50 metri più là, nella tenda dei concorrenti, Rowdy Gaines è uno degli 8 finalisti in attesa della chiamata per la finale dei 100 metri stile libero. Ha il terzo miglior tempo delle batterie di qualificazione. Accanto a lui il suo compagno di squadra Mike Heath con il secondo tempo. Heath batté Gaines nei trial olimpici. Il più veloce nelle qualificazioni è stato il campione nazionale australiano Mark Stock. Ai trial olimpici fui battuto. Per la prima volta in 5 anni nessuno credeva in una mia vittoria. La gente diceva che non avevo più fiato. Lo leggevo e lo sentivo così spesso che cominciai a crederci. Poco prima della finale rividi più volte nella mia testa i momenti cruciali della mia carriera. Cominciai a cantare una vecchia canzone di Phil Collins, I Don't Care Anymore, per cercare di rilassarmi e dimenticare un po' della tensione che avevo sulle spalle. Signore e signori, fanno il loro ingresso gli 8 finalisti dei 100 metri stile libero uomini. Ricordo che in quei momenti sperai che tutto finisse presto, ma allo stesso tempo mi entusiasmai, perché non avevo mai nuotato di fronte a un pubblico come quello. Tutti gli spettatori erano per gli Stati Uniti. Era una sensazione molto difficile da descrivere. Mi sentii fiero d'essere americano. In corsia numero 3, il primatista mondiale, lo statunitense Rowdy Gaines. In corsia 4, con il miglior tempo delle qualificazioni e primatista nazionale, l'australiano Mark Stockwell. In corsia 5, lo statunitense Mike Heath. Le corsie vengono assegnate in base ai tempi ottenuti nelle batterie e quelle centrali sono considerate le migliori. Rowdy Gaines è in corsia 3, l'australiano Mark Stockwell con la cuffia gialla è in corsia 4. Gaines entra in acqua per primo. La sua partenza è la migliore tra quelle degli 8 finalisti. Ad alcuni sembra addirittura che si sia mosso prima dello sparo. Gaines, terzo dall'alto, è al comando. Stockwell in corsia 4 insegue. In corsia 6 il campione svedese Per Johansson resta a contatto dei favoriti. Alla virata dei 50 metri Gaines è in testa.
Quando toccai il bordo vasca sentii di essere in testa. Nei 100 metri non puoi guardare per vedere dove sei, perché se lo fai perdi. Comunque sentivo la presenza degli altri nuotatori e sapevo di essere davanti. Gaines, terzo dall'alto, è ancora in testa. Stockwell in corsia 4 è mezzo metro più indietro. A 10 metri dalla fine, Rowdy Gaines, il più vicino alla telecamera, è ancora in testa. Rowdy Gaines non sa di avere vinto. Mi dicevo, non guardare, non guardare. Quando lo feci, guardai soltanto il tempo stabilito, ma non il mio nome. Lo statunitense Rowdy Gaines è primo. L'australiano Mark Stockwell con la cuffia gialla secondo. Lo svedese Per Johansson terzo. L'australiano Mark Stockwell è furioso. È convinto che ci sia stata una falsa partenza, ma si congratula comunque con il vincitore. La registrazione della contestata partenza evidenzia due fatti importanti. L'australiano Mark Stockwell, con la cuffia gialla, non ha ancora assunto una posizione di partenza completa al momento dello sparo e Rowdy Gaines non si è mosso prima dello sparo. Signore e signori, la cerimonia di premiazione dei 100 metri stile libero uomini. Rowdy Gaines sale sul podio seguito da Mark Stockwell e Per Johansson. 50 metri più in là, John Moffett entra nella tenda dei concorrenti. Sono passati 2 giorni dal suo infortunio. Signore e signori, vi preghiamo di alzarvi per l'esecuzione dell'inno nazionale americano. Rowdy Gaines ascolta attentamente l'inno nazionale eseguito in suo onore. John Moffett si avvicina lentamente al podio per congratularsi con l'amico Rowdy Gaines. Rowdy Gaines ha avuto bisogno di 8 anni per realizzare il suo sogno. Per John Moffett il sogno continua, quello di poter un giorno ascoltare l'inno nazionale suonato in suo onore. «26 uomini forti, agili, veloci entreranno nell'arena come gladiatori del passato. Nei 2 giorni seguenti gareggeranno nel Decathlon, un'estenuante prova di forza, velocità e resistenza che attribuirà a uno di essi un titolo molto ambito, quello di atleta più completo del mondo. Sebbene i pretendenti siano molti, in realtà solo 2 hanno la possibilità di diventarlo. Il britannico Daley Thompson, che vinse l'oro a Mosca 4 anni prima, e il tedesco occidentale Jürgen Hingsen, detentore del record mondiale, che non poté partecipare alle Olimpiadi di Mosca a causa del boicottaggio.
Prima dei giochi, questi atleti si sono allenati per mesi e mesi per acquisire quel pizzico di forza e velocità in più che può significare la vittoria. Centimetri in più nei lanci e nei salti, l'infinitesima frazione di secondo che consentirebbe loro di guadagnare altri punti. Il decathlon è una competizione unica nel programma olimpico. Il vincitore è colui che totalizza il maggior numero di punti in ognuna delle 10 prove. Per un decatleta vincere una prova non è altrettanto importante quanto battere la sua migliore prestazione. Un decatleta gareggia più contro se stesso che contro i suoi avversari. Thompson e Hinkson sono due atleti con caratteri diametralmente opposti. Daley Thompson, 26 anni, 185 cm per 86 kg, è estroverso ma serio. Il suo massimo piacere, gareggiare. Non c'è niente che mi diverta di più nella vita. Non amo espormi, apparire. Sono felice quando sono con qualche amico e in pista. È lì che mi sento più a casa mia. Quindi non ho intenzione di fare altro se non ne ho la necessità. Cercherò di prolungare il più possibile la mia vita da atleta. Jürgen Hinkson, 200 cm per 98 kg, è soprannominato l'Ercole tedesco. Detiene il record mondiale con un punteggio di 55 punti, superiore alla migliore prestazione di Daley Thompson. Ma per Jürgen Hinkson c'è una statistica ancora più importante da considerare. Non ha mai battuto Daley Thompson in 5 confronti diretti. È sicuramente un grande atleta, molto forte, e questo mi stimola a fare meglio. So che è molto cordiale, amichevole, che cerca sempre di essere divertente con tutti, ma questo non mi riguarda. Lui ha il suo modo di essere, io ho il mio, ed entrambi vogliamo la stessa cosa. Lo stadio di Los Angeles, mercoledì 8 agosto. I migliori atleti sono stati inseriti nel gruppo 1. Nei 2 giorni di gare, Daley Thompson gareggerà contro 3 tedeschi occidentali. Il suo principale avversario, Jürgen Hinkson, Siegfried Wenz, terzo nella classifica mondiale, e l'ex primatista mondiale Guido Kretschmer. La prima prova, i 100 metri. Hinkson è in corsia 2. Thompson è all'esterno, in corsia 8. Daley Thompson primo, Guido Kretschmer secondo, Jürgen Hinkson terzo. Il tempo di Thompson è eccezionale ed eguaglia la sua migliore prestazione. Hinkson è ben al di sotto del tempo ottenuto durante il suo record mondiale. Al termine della prima prova, Thompson sopravanza Hinkson di 122 punti. La seconda prova, il salto in lungo. Hinkson salta 7 metri e 80 centimetri, un'ottima prestazione. Thompson risponde con il salto più lungo nella storia olimpica del decathlon, 8 metri 2 centimetri. Guadagna 1022 punti e aumenta il suo vantaggio su Hinkson di altri 42 punti. Dopo 2 prove lo sopravanza di 164.
cumulative scores after 2 events. La terza prova, il lancio del peso. Ogni concorrente ha 3 lanci a disposizione. Thompson e Hinkson realizzano il loro miglior risultato già al primo lancio. Thompson realizza 15 metri 72 centimetri, solo 15 centimetri meno di Hinkson. È ancora al comando con 155 punti di vantaggio. Ora il salto in alto, una gara molto importante per Hinkson se vuole continuare a lottare per la medaglia d'oro. La migliore prestazione del tedesco è stata 2 metri 13 centimetri, misura ottenuta raramente da Thompson. I due superano le prime misure, ma Hinkson sembra avere problemi al ginocchio destro. Già durante il riscaldamento sentii male al ginocchio destro, quello di stacco. Al primo salto toccai l'asticella e ciò aggravò la situazione. Chiamai il dottore della squadra tedesca che mi iniettò 2 dosi di antidolorifico. Mi sentii un po' meglio, ma dopo altri 2 salti il problema si ripresentò. Chiamai di nuovo il dottore, che mi fece altre 2 iniezioni. Mi disse comunque che non avrei potuto farne altre. Hinkson soffre di uno stiramento al tendine del ginocchio destro, ma continua a gareggiare. Anche Thompson ha i suoi problemi, perché nel frattempo ha fallito i primi 2 tentativi a 2 metri e 3 centimetri. Ha ancora un altro tentativo per passare la misura. Questo è l'ultimo tentativo riuscito da Thompson nel salto in alto. L'infortunato Hinkson continua. L'asticella viene portata a 2 metri 12 centimetri. Hinkson è l'unico concorrente a superare tale misura, ma non va oltre. Guadagna 77 punti su Thompson, che ora lo sopravanza di 78. La quinta e ultima prova della giornata, i 400 metri. Thompson è in corsia 6. Hinkson completamente all'esterno, in corsia 8. Sebbene Hinkson abbia sconfitto Thompson su questa distanza nel loro ultimo confronto, la migliore prestazione di Thompson è di quasi un secondo migliore di quella del primatista mondiale. All'uscita dell'ultima curva, Thompson ha 5 metri di vantaggio. Daley Thompson primo, lo statunitense Jim Wooding secondo, il tedesco occidentale Jürgen Hinkson terzo. Thompson guadagna altri 36 punti e ora ha 114 punti di vantaggio su Hinkson.
Thompson ha ottenuto il miglior punteggio mai registrato nella prima giornata del decathlon, ma Hingsen è ancora in corsa. In qualsiasi altra competizione, a parte questa, la sua prestazione verrebbe considerata eccellente. In effetti, alla fine delle 5 prove, il suo punteggio è di soli 17 punti inferiore a quello del suo record mondiale, ma ha 114 punti di ritardo da Thompson. Giovedì 9 agosto. Le ultime 5 prove del decathlon. Il britannico Daley Thompson è in vantaggio sul tedesco federale e primatista mondiale Jürgen Hingsen di 114 punti. Le prime 2 prove sono tra le preferite da Jürgen Hingsen. Se si esprimerà al meglio, potrà annullare lo svantaggio di 114 punti da Thompson. Il britannico è in quarta corsia, Hingsen in settima. Hingsen primo, Thompson secondo, il tedesco occidentale Venice terzo. Hingsen vince, ma il suo tempo è largamente superiore a quello ottenuto 2 mesi prima in occasione del suo record mondiale. Sebbene Thompson abbia perso la gara, il tempo registrato è vicino al suo record personale. Hingsen guadagna 6 punti, ma è ancora indietro di 108. Au tableau électronique, vous avez le résultat de la 4e série du 110 mètres décathlon. La settima prova, il lancio del disco, quella più importante. Ogni concorrente ha a disposizione 3 lanci. Nei precedenti confronti Thompson ha sempre fatto meglio di Hingsen, ma una grossa prestazione del tedesco e una mediocre del britannico potrebbero cambiare radicalmente la classifica. Il primo tentativo di Hingsen. ...49 metri, 83 centimetri. Record personale. Thompson, 37 metri, 93 centimetri. Il primo lancio di Thompson è di quasi 12 metri inferiore a quello di Hingsen. Hingsen al suo secondo tentativo. È migliore del primo. 50 metri 86 centimetri, di poco inferiore al record olimpico nel decathlon. Thompson al secondo tentativo. Un altro lancio modesto. 41 metri, 28 centimetri.
Quando i concorrenti devono ancora effettuare l'ultimo lancio del disco, un clamoroso capovolgimento di situazione sembra sul punto di realizzarsi. Se nessuno degli atleti migliora nell'ultimo lancio, Hinkson prenderà la testa della classifica con 68 punti di vantaggio. L'ultimo lancio di Hinkson. Non è buono come il precedente, ma ciò ha poca importanza. È Thompson che ha in mano il suo destino. Se non migliora all'ultimo lancio, le sue chance di vittoria si ridurranno notevolmente. Questa è la natura del decathlon. La vittoria si ottiene con la regolarità in tutte e 10 le prove. Nelle prime 6, Thompson è stato straordinario, dimostrando di poter sconfiggere facilmente Hinkson e di potergli sottrarre il record mondiale. Ma nel disco non è stato altrettanto bravo e ora ha solo un tentativo per ritornare in gara. In un certo senso fu il momento che avevo sempre aspettato. A un certo punto ognuno di noi deve affrontare una prova. Questa sembrava essere la mia. In pratica tutto quello che avevo fatto prima non aveva nessuna importanza. Dovevo guardare dentro di me e tirar fuori il meglio di me stesso. Fu il momento più importante della mia vita. Quel momento, indipendentemente da quanta gente mi stesse guardando alla televisione o allo stadio, fu il mio momento. ...46 metri, 59 centimetri, record personale. Con questa misura, Thompson ribalta di nuovo la situazione. Prima del loro ultimo lancio, Hinkson conduceva virtualmente la gara di 68 punti, ma la grande prestazione di Thompson lo riporta al primo posto con un vantaggio di 32 punti, un capovolgimento di situazione di 100 punti. L'ottava prova, il salto con l'asta. Hinkson può ancora vincere la medaglia d'oro. Entrambi i contendenti scelgono di saltare inizialmente a 4 metri e 50 centimetri. Questa misura è una pura formalità, poiché entrambi sono capaci di saltare almeno 30 centimetri di più. Thompson supera facilmente l'asticella. Faceva molto caldo. Ero sotto l'ombrellone e improvvisamente fui colto da uno strano stordimento. Quando chiamarono il mio nome per il primo tentativo, non capii cosa stesse succedendo. Anche se ci fossero stati 10 allenatori a dirmi come dovevo saltare, non avrei potuto farlo, perché non ero in grado di concentrarmi. Hinkson ha sbagliato i 2 primi salti. Se sbaglia anche il terzo, non prenderà punti e perderà ogni chance di medaglia.
Hincks supera la misura all'ultimo tentativo, ma non può andare oltre. Thompson continua. A ogni misura superata aumenta il suo vantaggio. La barra si trova ora a 5 metri, vale a dire 45 centimetri in più della misura superata da Hincks. Thompson guadagna altri 120 punti e porta il suo vantaggio su Hincks a 152 punti. È in quel momento che Hincks e Thompson sanno che la gara è finita. Era chiaro che non potevo più raggiungerlo. Dovevo solo terminare la gara nel modo più degno. Quindi provai a fare del mio meglio nel giavellotto. A Thompson non restano che i 1500 metri. Ha un vantaggio su Hincks di oltre 200 punti. In meno di 5 minuti la medaglia d'oro sarà sua. Per Daley Thompson è la realizzazione della filosofia olimpica. Entrare in pista e cercare di fare il meglio possibile. È uno di quegli ideali che penso che non dovrebbero mai sparire. Forse non si realizzerà mai, ma non c'è niente di male nel cercare di battersi per il motivo per cui si è nati. Vale a dire l'incontro tra i giovani del pianeta in un clima di pace e fratellanza, con la speranza che quando questi giovani saranno più vecchi e alla guida di nazioni, aziende o altro, trasmetteranno quegli ideali affinché il mondo diventi migliore. Mi batto sempre per ottenere il meglio per me stesso e probabilmente da questo punto di vista sono un po' datato, ma forse il mondo ha bisogno di altre persone come me. Perdere non è mai bello, ma questa sconfitta, seppur triste, mi stimola a far meglio, nella speranza di riuscire un giorno a battere Thompson.
Questo è un albatros, un uccello che vola con molta grazia senza sforzo apparente. La sua apertura alare genera una velocità e una potenza ben superiori a quelle di altri uccelli. Questo è il 20enne Michael Gross, nuotatore della Germania federale. Le sue braccia aperte si distendono per più di 2 metri e ciò gli permette di scivolare nell'acqua più velocemente di ogni altro nuotatore al mondo. Michael Gross è soprannominato l'Albatros. Ai Giochi Olimpici di Los Angeles, Michael Gross si cimenterà in 6 gare, 3 di queste in meno di 26 ore. Coloro che lo affronteranno ne condivideranno la gloria, il massimo che possano ottenere dal loro incontro con l'Albatros. Ore 16:15 del 29 luglio, finale dei 200 metri stile libero. Michael Gross è uno degli 8 finalisti. In mattinata Gross si è qualificato per la finale stabilendo il miglior tempo e il nuovo record olimpico, superiore di circa mezzo secondo al suo record mondiale. I nuotatori dovranno percorrere 4 volte i 50 metri della vasca. Michael Gross si porta immediatamente in testa. Alla prima virata è in testa. Gross aumenta via via il suo vantaggio nuotando sui tempi del record mondiale. A meno di 50 metri dalla fine, Gross è in testa, seguito dall'americano Mike Heath sotto di lui in corsia 5 e dal suo compagno di squadra Thomas Farne terzo dall'alto. Michael Gross primo, Mike Heath secondo e Thomas Farne terzo. Michael Gross batte il suo record mondiale di 11 centesimi di secondo. «24 ore più tardi, la finale dei 100 metri farfalla. Il favorito della gara, lo statunitense Pablo Morales. Morales ha battuto il record mondiale nel corso dei trial olimpici e durante le qualificazioni ha stabilito un nuovo record olimpico di quasi mezzo secondo superiore al record mondiale. Il secondo tempo delle qualificazioni è del tedesco occidentale Michael Gross. Morales è l'unico dei finalisti ad aver nuotato la distanza in meno di 54 secondi. Ai 50 metri è in testa a Gross. Morales è distanziato di qualche centimetro. La lotta per la medaglia d'oro entra nel vivo. Nuovo record del mondo per Michael Gross. Toccai il bordo vasca, guardai il tabellone elettronico e vidi 53.08, 53.23. Ero contento per il tempo, poi scoprì che ero arrivato primo e che avevo stabilito un nuovo record mondiale e fui sorpreso. Penso che anche il pubblico lo fu, perché era Pablo il detentore del record. Lui era molto deluso e piangeva. Non capiva cosa fosse accaduto. Gli dissi che al suo posto mi sarei sentito soddisfatto, perché aveva dato il meglio di sé. In effetti, aveva migliorato il suo primato mondiale e anche se io ero stato più veloce, non aveva alcun motivo di rimproverarsi. Il record du monde e il record olympique è di 7 minuti. Un'ora e 15 minuti più tardi è il momento della finale della staffetta 4x200 metri. I favoriti per l'oro sono gli Stati Uniti e la Germania federale. Michael Gross nuoterà in ultima frazione. Al momento di iniziare le batterie di qualificazione, il record mondiale è detenuto dalla Germania federale.
ma incredibilmente gli Stati Uniti lo battono di più di mezzo secondo senza schierare i loro due più veloci nuotatori sui 200 metri, vale a dire Mike Heath e Jeff Flott. Heath e Flott sono arrivati rispettivamente secondo e quarto nella finale dei 200 metri stile libero, disputata il giorno prima e vinta da Michael Gross. Poco più di un'ora dopo aver vinto i 100 metri farfalla, Michael Gross scende di nuovo in acqua. Certo, ero un po' stanco. Se questa fosse stata la mia prima gara, non sarei stato così affaticato. Nella finale, la strategia dell'allenatore americano Don Gamble è elementare. Heath, il più veloce, nuoterà nella prima frazione, David Larson in seconda, Jeff Flott in terza e Bruce Hayes in quarta. Gli Stati Uniti cercheranno di accumulare un vantaggio incolmabile nella prima e nella terza frazione per compensare la prestazione di Michael Gross. Nella prima frazione la strategia degli americani sembra dare i suoi frutti. Nel duello tra i vincitori delle medaglie di argento e di bronzo, nella finale dei 200 metri, lo statunitense Mike Heath tocca la parete con un vantaggio di un secondo sul tedesco occidentale Thomas Farner. Nella seconda frazione la Germania riduce il distacco dagli Stati Uniti. Jeff Flott è il terzo frazionista per gli Stati Uniti contro il tedesco Alexander Schmorka. In attesa, accanto a Michael Gross, lo statunitense Bruce Hayes. Il suo miglior tempo sui 200 è di 2 secondi e mezzo inferiore al mio personale, quindi pensai che avere un vantaggio di 3 secondi fosse il minimo e che con 4 si poteva stare tranquilli. Poi capii che il nostro vantaggio non sarebbe stato sufficiente. La strategia degli Stati Uniti si è rivelata infruttuosa. Invece dei 3 secondi sperati, Bruce Hayes avrà solo 1 secondo e mezzo di vantaggio. Per Bruce Hayes il confronto è ora realtà. Per molte settimane ha sognato questo incontro con l'Albatros. In molti dei miei sogni lo vedevo sorpassarmi, oppure allungare le braccia e toccare il bordo vasca un attimo prima di me. In sogno non ho vinto molte gare. All'approccio dei 50 metri, Bruce Hayes è in testa, ma Michael Gross ha quasi annullato tutto lo svantaggio iniziale. I due virano insieme ai 100 metri. Hayes è in alto, Gross sotto di lui. A poco più di 50 metri dalla fine, Michael Gross passa in testa. Se mi avesse distanziato di più, avrei veramente cominciato a pensare che era finita. Ma riuscii a non perdere altro terreno per quasi tutta la seconda parte della gara. E sapevo che se avessi nuotato bene nell'ultima parte, avrei avuto una chance di vittoria. Gross è ancora in testa, ma Bruce Hayes, più vicino alla telecamera, sta riducendo il distacco. Vittoria agli Stati Uniti, che migliorano il record del mondo di più di 3 secondi. La Germania federale è seconda, ma Michael Gross ha annotato la più veloce frazione di sempre in una staffetta 4x200 metri. Nella vittoria e nella sconfitta, il tedesco occidentale Michael Gross ottenne gloria olimpica. E coloro che affrontarono Michael Gross ricorderanno per sempre quella esperienza. La cosa migliore del loro incontro con l'Albatros. Sono le 21:30 del 1 agosto al Poli Pavilion, il campus di UCLA.
La fantastica squadra rumena femminile di ginnastica occupa il gradino più alto del podio, medaglia d'oro nel concorso a squadre. Sul secondo gradino, la squadra degli Stati Uniti. La medaglia d'argento è il miglior risultato mai conseguito in una competizione olimpica da una squadra femminile americana. Il concorso a squadre ha un'incidenza diretta sul concorso generale e individuale che si svolgerà 2 giorni più tardi. Metà del punteggio di ogni ginnasta ottenuto nel concorso a squadre viene in effetti preso in considerazione per il concorso individuale. 2 giorni più tardi, le 36 finaliste del concorso generale e individuale vengono presentate ai 13.000 spettatori che riempiono il Poli Pavilion. Secondo le regole olimpiche, hanno diritto di partecipare alla gara individuale solo le ginnaste con i 3 punteggi più alti di ogni squadra. Le altre ginnasta della squadra rumena e di quella americana non sono quindi ammesse alla competizione. Delle prime 7 qualificate, 3 sono rumene e 3 statunitensi. Le atlete rumene sono Simona Pauca, Laura Cautina e Katerina Jabot. Le rappresentanti degli Stati Uniti, Kathy Johnson, Mary Lou Retton e Julianne McNamara. La gara comprende 4 prove: le parallele asimmetriche, la trave, il volteggio e il corpo libero. Per poter svolgere le prove ai 4 attrezzi contemporaneamente, le 36 finaliste vengono divise in 4 gruppi di 9. Mary Lou Retton e Katarina Jabot sono in gruppi differenti. Ma le attrazioni di questa serata non sono solo sul parterre. Tra gli spettatori è presente Nadia Comaneci, che strabiliò il mondo sportivo alle Olimpiadi di Montreal nel 1976, quando divenne la prima ginnasta nella storia delle Olimpiadi a ottenere un 10. Altro protagonista della serata, l'ex allenatore di Nadia Comaneci, il rumeno Bela Karolyi, che ora allena la squadra statunitense. Le sue 2 più famose allieve sono Julianne McNamara e Mary Lou Retton. Karolyi non è presente in veste ufficiale. L'allenatore in prima degli Stati Uniti è Don Peters, una delle persone più rispettate nel mondo della ginnastica. Bela Karolyi ha comunque ottenuto le credenziali necessarie per poter accedere al parterre. All'inizio della competizione, in testa, si trova sorprendentemente la sedicenne americana Mary Lou Retton. In ritardo di appena 15 centesimi di punto, la rumena Ekaterina Jabot. Nel suo primo esercizio alla trave, la Jabot conferma il pronostico che la vede favorita. La rumena ottiene un 10. In precedenza, allo stesso attrezzo, Julianne McNamara si è autoeliminata dalla corsa alla medaglia d'oro ottenendo un punteggio basso. Scende dal terzo al quinto posto. La rumena Simona Pauca passa dalla 7ª alla 4ª posizione con un ottimo 9,95. Nel frattempo, alle parallele asimmetriche, incitata dal suo allenatore Bela Karolyi, Mary Lou Retton ottiene un buon punteggio, ma non sufficiente per rimanere da sola in testa. Dopo la prima rotazione, Ekaterina Jabot e Mary Lou Retton sono appaiate in testa. Nella seconda rotazione, l'americana Kathy Johnson si autoelimina dalla corsa alle medaglie con una disastrosa esibizione alla trave. Mary Lou Retton resta in corsa per la medaglia d'oro con un 9,8, ma scende al secondo posto in classifica generale poiché Katarina Jabot ottiene un 9,95 nel corpo libero.
Dopo 2 rotazioni, Ekaterina Jabot sopravanza Mary Lou Retton di 15 centesimi di punto, lo stesso margine con cui l'americana precedeva la rumena all'inizio della competizione. La terza prova per la Jabot è il volteggio. Ottiene un 9,9. Nel frattempo, Mary Lou Retton esegue uno stupendo esercizio a terra. Il 10 ottenuto la porta a soli 5 centesimi di punto dalla rumena Jabot. La lotta per la medaglia d'oro si decide all'ultimo attrezzo. Jabot dovrebbe esibirsi alle parallele asimmetriche prima dell'esercizio di Mary Lou Retton al volteggio. Se ottiene un 10, la rumena vincerà la medaglia d'oro. La Jabot fornisce un'altra ottima prestazione ricompensata con un 9,9. La situazione è chiara, poiché il punteggio totale della Jabot è ormai quello finale. Se la Retton ottiene un 10 nel volteggio, la medaglia d'oro è sua. Se ottiene un 9,95 dovrà dividerla con la rumena. Con una votazione inferiore a 9,95 l'oro andrà alla Jabot. Il controllo sull'altezza, capisci cosa intendo? Stai andando bene, tutto è perfetto adesso, ok? Dai, così, fai del tuo meglio, eh? Forza, forza! Dai, adesso è il momento, ok? Dacci dentro, è la volta buona. Assicurati di prepararti bene prima del salto. Riscaldati, concentrati e vai a tutta velocità. Visualizza l'atterraggio, eh? Mary Lou. Come non mai, eh? Fai il meglio che puoi, forza! Adesso o mai più. Su, ce la puoi fare. Vai ben in alto, guarda giù e pam! D'accordo? Guarda, devi solo preoccuparti di controllare l'atterraggio. L'unico problema è controllare l'atterraggio. Dai, so che puoi farcela. Forza!
C'è il timore che Mary Lou Retton venga penalizzata dai giudici nel caso in cui Bella Colori salga in pedana.